Buon pomeriggio, un'altra puntata di preview in attesa del prossimo match del Catania che è domani contro la Cavese. Parleremo ovviamente della vigilia, le parole di Toscano, sentiremo anche un'intervista con Castellini e con un ex importante del passato quale Lulù Olivera. Ovviamente parleremo di tutto con i miei ospiti in studio a partire da Carlo Breve. Ben ritrovato Carlo. Buonasera Marco e buon pomeriggio a tutti. Ben ritrovato anche al nostro Ermanno Florio. Ciao Ermanno. Ciao Marco, buon pomeriggio a te e a tutti i nostri telespettatori. E ben ritrovata come sempre, splendente come al solito la nostra Anna. Ciao Anna. Ciao Marco e buon pomeriggio ai nostri telespettatori. Ricordo che la linea WhatsApp è sempre attiva al 342 77 12 855. E allora, per non farvi perdere lo splendore di Anna ulteriormente, io direi di tornare da lei nuovamente. Mi autorizzi Carlo? Sì. Ok, va bene. Torniamo da Anna per dare uno sguardo al programma e anche alla classifica. Eccoci arrivati alla 17ª giornata di campionato che inizia domani alle 15. Le prime squadre che scenderanno in campo sono Altamura Trapani, Benevento Cerignola, Foggia Crotone e Latina Picerno. Alle 17.30 Catania Cavese, domenica 1 dicembre alle 17.30 Juventus Next Gen Taranto e Turris Messina. Alle 20.30 Casertana Potenza e lunedì 2 dicembre alle 20.30 Monopoli Avellino e Sorrento Giuliano. Passiamo alla classifica. In testa alla classifica con 33 punti il Benevento, segue Cerignola 29, Monopoli 28, Avellino, Picerno, Crotone, Potenza 25, Trapani, Catania, Giuliano e Sorrento 24, Cavese 20, Altamura 19, Foggia 17, Casertana 16, Latina 14, Messina 13, Turris 11, Juventus Next Gen 8 e chiude la classifica il Taranto con 3 punti. Grazie Anna, con le penalizzazioni ovviamente che avete visto e che ormai conosciamo, quelle della Turris e quelle del Taranto, ovviamente oltre il punto di penalizzazione del Catania. A proposito di Catania, Carlo, la partita di martedì, c'è stata tanta discussione anche sui social, anche da parte dei tifosi, sulle modalità come è arrivata questa sconfitta, perché poi alla fine la scelta ci può anche stare, no? Privilegio il campionato perché ho una situazione di infortuni pesante e dunque privilegio il campionato, però il 5-0 ai tifosi non è andato proprio giù. Sì, ho incontrato tanti amici, tante persone che mi chiedevano come mai, e magari tante di queste persone non avevano neanche visto o la partita o non avevano neanche letto la formazione. Esatto. Per chi ha visto la partita e per chi era informato, magari un attimo di delusione, ma hanno capito perché era inevitabile che Toscano facesse queste scelte in questo momento storico della stagione, dove il campionato ha una priorità diversa rispetto alla Coppa, paradossalmente in maniera proprio inversa rispetto all'anno scorso, dove si dava più importanza alla Coppa piuttosto che al campionato. Perché l'anno scorso era uno slot importante arrivare in fondo in Coppa per avere la possibilità di perché in campionato fare i si era molto si era ormai irrimediabilmente compromesso. E Toscano vedrai che situazione, scusami. No, dicevo, Toscano vedi che oggi nella conferenza stampa ha rimarcato un pochettino le differenze rispetto all'anno scorso su quello che è stato poi il finale della stagione scorsa. Dice su quello ci dovete giudicare. È chiaro, quindi poi quest'anno la priorità è il campionato e in questo momento della stagione dove hai tante defezioni devi preservare la partita di sabato che ha un peso nettamente superiore a quella con il Trapani. Se poi tu mi dici i ragazzi sono stati messi nella condizione di poter fare bella figura, è chiaro che 7/11 della primavera tutti insieme vanno incontro a delle difficoltà. Se ne metti uno in mezzo a 10 titolari, probabilmente diciamo il discorso della valorizzazione che un po' magari non è stata tanto. Ma è naturale, quindi si sarà reso conto anche mister Toscano su chi poter puntare di questi ragazzi, su chi poter fare affidamento, perché una cosa è vederli in allenamento, una cosa è vederli in partita. E allora andiamo ad ascoltare quello che ci ha detto Alessio Castellini, capitano della squadra che non ha giocato la partita con il Trapani ma che giocherà ovviamente quella con la Cavese. Lo abbiamo ascoltato in settimana, sentite cosa ci ha detto.
Sì, è una partita molto importante per noi perché comunque adesso mancano solo 3 giornate alla fine del girone d'andata e si chiuderà comunque l'anno con la prima di ritorno e puntiamo e dobbiamo far bene e fare soprattutto punti perché sono partite importanti. Cosa temete della partita e della Cavese in generale? Ma allora, sicuramente è una buona squadra, la stiamo studiando e l'abbiamo studiata. Stiamo affinando comunque i movimenti e comunque deve importarci anche i nostri movimenti, come gestiamo la palla in campo e comunque stiamo lavorando bene per prepararla. Un giudizio tuo da capitano, sincero come sei sempre stato, di questa prima parte di stagione del Catania, con le difficoltà che avete vissuto in estate, col periodo in cui non siete riusciti a trovare i risultati, con l'ultima caduta in Coppa? Ma allora comunque credo che abbiamo avuto gli alti e bassi, siamo partiti molto bene, poi abbiamo avuto comunque degli infortuni importanti che ci hanno privato di giocatori comunque che la loro carriera parla per loro. Però credo che in questa partita stiamo rialzando e dobbiamo continuare su questa striscia. Senti, noi in trasmissione abbiamo parlato di te anche individualmente, abbiamo detto è un difensore anche attaccante perché sei capace di interpretare tutti e due i ruoli al meglio, ti senti il trascinatore di questa squadra anche nel futuro di questo campionato? Ma diciamo che comunque ho una responsabilità in più, però credo che i ragazzi sono tutti dei bravi ragazzi, dei grandi giocatori e quindi ognuno di noi tirerà fuori sempre il meglio per aiutare l'altro compagno. Queste le parole dunque di Castellini che ha rilasciato questa intervista alla nostra emittente durante una serata significativa che si è svolta, di cui vediamo le immagini, una serata che celebrava il primo anno di Melior Decinire Cunto, il podcast di Giampaolo Pasqualino dedicato alla storia del Catania, ricostruita attraverso le voci dei protagonisti. Uno di questi è Castellini, che vedete insieme a Danilo e Giampaolo Pasqualino, ma ci sarà anche Oliveira, lo sentiremo anche nella nostra trasmissione, darci un po' il senso di quella che è la maglia rossa-azzurra e l'amore per questi colori. Che cosa ti ha stupito un po' di quello che ha detto Castellini? Insomma, ha riconosciuto quello che abbiamo detto anche noi, no? Che è un giocatore importante tatticamente, oltre che per la qualità, lo sappiamo. Sì, è un giocatore che tatticamente permette al Catania di fare entrambe le fasi fatte in maniera propositiva, permette ormai diciamo anche abbastanza importante sia nella fase di costruzione che nella fase di rifinitura del gioco e sta entrando a tutti gli effetti come leader vero e proprio secondo me della squadra, cosa che l'anno scorso un pochettino mancava. Fra poco vedremo, perché lo spunto che abbiamo avuto di Castellini è relativo a una lente di ingrandimento che abbiamo fatto la settimana scorsa. Fra poco ne vedremo un'altra relativa a un altro giocatore che in questo momento ha un peso significativo per il Catania. Ma intanto direi di sentire Toscano, perché Toscano ha parlato da pochissimo, praticamente da 2 ore, e in questo caso andiamo a sentire quella che è la situazione e il suo giudizio sul post Coppa Italia con il Trapani. Veniamo da 2 prestazioni importanti, siamo consapevoli anche che non siamo al completo, ma per questo dobbiamo dare tutti qualcosa in più per sopperire a questa situazione, come hanno fatto i ragazzi e stanno facendo molto bene nelle ultime 2 gare. La Coppa Italia ormai è una situazione superata, siamo focalizzati e concentrati esclusivamente sul campionato, sulla partita della Cavese, contro la Cavese di sabato. Questo è il nostro obiettivo, dobbiamo rimanere concentrati sul campionato perché da qui alla fine vogliamo fare più punti possibile e risalire il più possibile la classifica. Concentrati sul campionato, questo ha detto Toscano, ed è ovvio che sia così anche perché le scelte portate avanti dalla partita di Coppa Italia indicavano chiaramente qual era il destino in questa fase del Catania. Per quanto riguarda i recuperi, lo diremo poi per la formazione, ha parlato di giocatori come Sturaro, come De Rose, come Guglielmotti e come Ierardi che tornano nelle disponibilità. Diciamo chiaramente poi bisognerà vedere, soprattutto per i primi 2, l'ha detto anche Toscano, quali sono le condizioni effettive e quanti minuti hanno nelle gambe, Carlo. I primi 2 credo faranno comparsa in panchina, magari se la partita si mette in un certo modo potrebbero riassaporare il campo. Per quanto riguarda Guglielmotti e Ierardi, se hanno recuperato, avendo avuto degli infortuni lievi, sono stati
poco tempo fuori dal campo, hanno la condizione per poter anche partire dall'inizio, secondo me. Anche loro si sono allenati negli ultimi giorni e chiaramente bisognerà capire appunto qual è la loro condizione. Diversa Ermanno. anche, diciamo, la tipologia di giocatori, no? Esattamente. Sturaro, De Rose sono degli over 30, quindi hanno Chiaro. dei tempi di recupero differenti, mentre Iardi e Guglielmotti sicuramente hanno degli infortuni di entità minore rispetto ai primi due. Quindi... Allora, diciamo, visto che stai parlando tu, che sei l'autore di questa lente di ingrandimento su Stoppa, dicevamo del ragazzo che chiaramente da quando è stato messo in una situazione, una posizione anche in campo più consona a quelle che sono le sue caratteristiche, probabilmente sta rendendo certamente di più, o forse, chissà, magari ha avuto anche uno stimolo personale per riuscire a migliorarlo. Andiamo a vedere un po' questa grafica che ci riassume i numeri di Stoppa in questa fase del torneo. Sì, mi è piaciuto in qualche modo focalizzarmi su Stoppa, proprio perché, come abbiamo fatto settimana scorsa su Castellini, le ultime prestazioni stanno facendo vedere di un giocatore in continua risalita, che sta prendendo consapevolezza e soprattutto che mentalmente sta bene, oltre che fisicamente. E i dati, parto dal dato secondo me più importante, il dato sui passaggi chiave nei 90 minuti. I passaggi chiave non sono altro che quei passaggi che potenzialmente portano a un tiro, e quindi i cosiddetti potenziali assist, e sono 2 a partita. Catania abbiamo visto spesso che non tira tanto in porta. Quelle volte che tira in porta per lo più tira con dei passaggi, degli assist proprio forniti da Stoppa, quindi ci fa capire l'importanza del giocatore nella manovra offensiva. Altri dati su cui mi piace molto focalizzarmi sono i dati sull'XG e sui dribbling riusciti. I dribbling riusciti, i dati che superano il 40% dei dribbling riusciti, anche diciamo confrontandoli con la Serie A, ci fanno comprendere di un giocatore che salta molto l'uomo, che crea soprattutto superiorità nella tre quarti avversaria, e questo era quello che è mancato, diciamo, in quel filotto di partite dove il Catania non riusciva a vincere, non riusciva a spuntarla. E un altro dato che poi è abbastanza visibile vedendo le partite, le prestazioni, soprattutto le ultime 2, è proprio nei tocchi in area avversaria. Stoppa, oltre a mandare tanto dentro l'area i compagni, entra anche lui spesso col pallone dentro o si fa trovare con dei tagli, con degli inserimenti, e tocca anche all'incirca 1,9 diciamo, palloni all'interno dell'area avversaria. Dato che se è messo a paragone con le punte centrali, che di solito toccano dai 4 ai 5 palloni dentro l'area, sui 90 minuti è un valore molto importante. Stoppa ultimamente è un valore aggiunto della formazione etnea, quindi sicuramente con i 2-3 quarti faceva un po' fatica, da unico riferimento tra le linee. E questo è il punto, no Carlo? Il punto, diciamo che sì, è questo, perché con i 2-3 quarti si dividevano il 50% di situazioni offensive. Dell'ispirazione, è vero. Qui è l'unico 3 quarti, è lui la fonte che lega il centrocampo e l'attacco e sta sfruttando al meglio questa situazione tattica. Poi secondo me la svolta è mentale. Perché lui dai gol di Crotone si è sbloccato definitivamente. Certe volte basta l'episodio. Però bisogna continuare su questa strada. Non facciamo troppi complimenti, perché poi può succedere subito la scivolata, così come è stato con Di Gennaro, quando l'abbiamo esaltato. È vero, e poi il ragazzo sicuramente ha fatto benissimo, che poi passiamo noi anche come Di Gennaro ha fatto benissimo, però l'altra volta abbiamo esaltato Castellini, ha segnato. Poca enfasi, marciare e rigare dritto, sta facendo bene, deve continuare su questa linea per riportare il Catania a ridosso delle prime. Poi da unico 3 quarti la differenza c'è, dei movimenti c'è anche quando gioca, quando davanti c'è D'Andrea, che è molto più mobile sulla parte sinistra, lui vaga più sulla parte destra e gioca più a ridosso di Inglese, mentre quando gioca Montalto invece, come abbiamo visto nei tagli video della scorsa settimana, si butta tanto sull'esterno, sulla parte sinistra, e quindi gioca da 3 quarti, ma come se fosse un falso esterno quasi. Diciamo che in questo modo l'attacco del Catania è ben strutturato, e ha proprio le caratteristiche perfette. Io vorrei tornare da Anna per fare un po' il punto. Non l'abbiamo fatto nelle ultime puntate, perché insomma non è che c'era molto da parlare da parte dei giocatori del Catania sui social, perché qualcuno, soprattutto dopo il pareggio d'Avellino, si è fatto sentire, vero Anna?
Sì Marco, torniamo a parlare di social, appunto perché abbiamo dei feedback dall'ultima partita giocata ad Avellino e vi mostro intanto l'immagine di Di Gennaro che scrive juntos, quindi insieme, e passo invece a mostrarvi l'immagine di Stoppa e Jimenez che appunto sono i nuovi protagonisti un po' del Catania dell'ultima partita e anche la nuova soluzione di Toscano. Matteo Stoppa scrive avanti con questo spirito e determinazione e Jimenez invece scrive un punto difficile in un campo complicato, continua così dando tutto. Adesso è brava Anna che insomma ha dato anche la notazione tattica delle novità di Toscano. Grazie, poi torno da te Anna per invece avere qualche feedback da casa con i messaggi. Noi ci andiamo a sentire Toscano, seconda pillola che vediamo della conferenza stampa di oggi, in cui parla della situazione infortunati. Ne avevamo parlato anche a Telecolor dopo la partita con il Trapani, perché il Catania ha tutti questi infortunati, gli è stato chiesto e ha risposto Toscano, che poi appunto fa delle differenze, rimarca qualche differenza secondo lui rispetto alla passata stagione. Sentiamo. Non è una casualità, come non è una casualità per tutte le altre squadre, vedi le grandi squadre, leggo ogni giorno 2, 3 infortunati, 4. È il calcio che sta cambiando, i ritmi che stanno cambiando e questo passaggio di adattamento a questi nuovi ritmi, a questo modo di concepire il calcio dentro e fuori dal campo, il modo di giocare anche diverso della maggior parte delle squadre che non vanno più ad aspettare l'avversario ma danno intensità e aggressività sui riferimenti, è quello che sta influendo nel calcio in generale, nel calcio mondiale, non nel calcio a Catania. Però questo non è il momento di approfondire queste cose, è il momento di dare qualcosa in più, ognuno di noi. Il campionato dell'anno scorso sei arrivato quintultimo, potevi uscire anche alla semifinale di Coppa Italia, che facevi? Sarebbe stata un'annata completamente fallimentare. Tu oggi hai scelto una strada. Da qui alla sosta devi cercare di fare più punti possibile, cercare di scalare più posizioni in classifica possibile, questo è il nostro obiettivo. Poi alla fine partiamo da un presupposto, dai punti fatti l'anno scorso, non dalla finale Coppa Italia. Ecco, questa è un po' la differenza, no? Dice, prendiamo appunto l'osservazione dai punti fatti, non dalla finale di Coppa Italia, perché adesso è più facile, no? Dire ma la finale di Coppa Italia dopo hai perso 5-0 con il Trapani. L'obiettivo è di arrivare lì davanti in classifica, no? Ha detto. Ma i numeri non tradiscono mai, Marco, quindi i numeri hanno detto che il Catania l'anno scorso ha fatto un campionato fallimentare, è arrivato quintultimo. Sì. Ha rischiato di vanificare tutto. la finale di Coppa Italia, perché se fossi rientrato nei play-out non avresti fatto. Quindi è chiaro che oggi nella situazione in cui si è trovato Toscano, l'unica scelta da fare era proprio quella che ha fatto. Senti, sugli infortuni, perché lui dice è una caratteristica del calcio moderno, è solo questo, secondo te? Diciamo sì, una parte sicuramente sono d'accordo con lui, perché le tante partite consecutive, i tanti impegni ravvicinati e l'intensità del calcio moderno ti portano ad avere una percentuale più alta di infortuni. Il problema è nei recuperi da questi infortuni. Come mai tutto questo tempo per tanti calciatori del Catania? Recuperi, ricadute eventuali, eccetera, eccetera. Anna, torno da te, feedback da casa adesso, vediamo se ci sono dei messaggi per noi. Sì Marco, abbiamo parlato appunto di Stoppa e Jimenez e quindi continuo. Ciao, la soluzione di Jimenez al centro e di Stoppa trequartista è valida e dimostra come Toscano sia un bravo allenatore. Stoppa ha libertà di manovra e sta venendo fuori il gran giocatore che è. Passo a una domanda per i nostri ospiti. Ciao, vorrei chiedere a breve se quando tornano Sturaro e Di Tacchio la soluzione Jimenez in mediana sarà accantonata. Marco e Carlo, dove vedono meglio Jimenez? In quale posizione di campo? Rispondiamo subito? No, ma Marco e Carlo, siamo io e te. Allora. Carlo e Marco ancora. Carlo e Marco ancora, e Marco e Carlo, Marco e Carlo. No, la prima parte mi sembrava più interessante. Sì. Sarà accantonato Jimenez intanto vediamo quando rientreranno entrambi. Penso ci vorrà un po' di tempo per essere in piena condizione, quindi magari
Sturaro che è già quasi pronto, rientrerà prima di Tacchio e potrà essere sicuramente un partner, lo vedo bene un centrocampo con Sturaro e Jimenez. E Jimenez ci può stare. Uno molto tosto e fantasia, e no? uno che ha grandissima qualità, quindi bene. Se rientrano entrambi meglio ancora, Jimenez potrebbe spaziare qualche metro più avanti, ma sono delle ipotesi. Dove Jimenez lo vedi meglio invece è un Jimenez? giocatore Ecco, appunto. ovunque, può giocare ovunque veramente. Ha dimostrato qualità Toscano che aveva ragione di farlo giocare anche in mezzo al campo, perché ha anche il passo, la qualità e il dinamismo per poter interpretare quel ruolo, chiaramente in maniera diversa dagli altri. Ermanno? Grandi prestazioni di Jimenez anche da subentrato, vediamo sì, Crotone, sì. quindi in mediana sì, secondo me non è da accantonare l'idea di mantenerlo in quella posizione, anche perché, come ha detto benissimo il mister, Di Tacchio e Sturaro ci vorrà del tempo, secondo me arriveremo a febbraio per averli al completo, al 100%, soprattutto Di Tacchio, quindi Jimenez che potrebbe o partire e poi fare i primi 60 e tirarlo fuori, oppure entrare negli ultimi 30, negli ultimi 40 minuti, e lì potrebbe ulteriormente fare la differenza. Poi, come ha detto benissimo il mister, Stoppa adesso sta benissimo mentalmente, sta benissimo fisicamente, però un sostituto di Stoppa potrebbe essere anche là, in quella posizione lì potrebbe essere anche Jimenez. A me piace tanto, messo trequartista e anche lì in zona dove sta giocando adesso, perché dà tanta qualità in quella fascia. Ci scrivono, guarda, pubblicità, per cui ci dobbiamo fermare per essere chiari. Allora ci dobbiamo fermare, grazie alla nostra regia, ci fermiamo subito, ritorniamo fra pochissimo e andiamo proprio nel vivo, sentendo anche le notizie che arrivano da Cava dei Tirreni. A fra poco. Ben ritrovati, seconda parte della nostra preview con la partita del Catania in primo piano e in questo caso l'avversario. Ne parliamo con il collega Orlando Savarese di RTC Quarta Rete, che è collegato con noi. Orlando, buon pomeriggio, ciao. Un saluto a tutti, buon pomeriggio e grazie per avermi invitato. Senti Orlando, situazione a Cava dei Tirreni, come arriva la squadra alla partita del Massimino? Sicuramente la Cavese ha bisogno di rifarsi dopo la sconfitta subita a Cerignola in circostanze davvero particolari, perché la formazione metelliana nel primo tempo è stata punita da episodi, anche da un arbitraggio opinabile, per chi ha visto la partita sicuramente avrà visto un arbitraggio all'inglese da parte del direttore di gara, il signor Tonambei di Cuneo. Poi dopo un primo tempo giocato sicuramente con maggiori difficoltà, i biancoblù nel secondo tempo hanno cambiato sistema, sono passati a giocare con un tridente e si sono comportati decisamente meglio. È arrivato il gol della speranza di Sorrentino, che però è rimasta tale perché poi è arrivata l'espulsione di Vitale, il centrocampista, che ha complicato un po' i piani, e si sono create quelle situazioni di contropiede nel finale sulle quali i biancoblù hanno alla fine sofferto. Rispetto a quella partita ci vorrà una Cavese sicuramente più concentrata, più concreta e che soprattutto cerchi di sbagliare il meno possibile. A Catania sappiamo che non sarà una partita facile, del resto a Cava dei Tirreni un po' tutti vedevamo il Catania come protagonista certa di questo girone C del campionato di Serie C, esatto. Orlando, ti volevo chiedere, per quanto riguarda le sostituzioni dello squalificato Vitale, innanzitutto chi è il favorito, e poi l'altra situazione invece, hai detto del tridente nella seconda parte della partita contro il Cerignola, ma il modulo previsto per Catania è sempre il solito, almeno inizialmente, con il 3-5-2. Ti faccio queste due domande. Sì, la Cavese giocherà fuori casa al Massimino, quindi cercherà innanzitutto di non rischiare, e poi, se ve ne sarà la possibilità, cercherà di proporre una fase d'attacco, come aveva fatto anche a Erice, dove i biancoblù avevano avuto, soprattutto nel primo tempo, più occasioni rispetto al Trapani. Poi c'è stato quel gol nel finale su un cross dalla fascia destra di Spini,
che Lescano è riuscito a indirizzare in gol, ma la Cavese si era lasciata preferire, come riconosciuto anche dagli stessi giornalisti di Trapani. Per quanto riguarda la sostituzione di Vitale, la possibilità più concreta per il momento è che venga riconfermato titolare Citarella, il quale era stato chiamato in sostituzione di Konaté, titolare che era partito dalla panchina a Cerignola, con reinserimento dello stesso Konaté in mezzo al campo, proprio per via dell'assenza del numero 3 Vitale, che è considerato un titolare anche lui, e potrebbe esserci una variante anche per quanto riguarda il settore d'attacco, quindi Sorrentino dovrebbe cominciare titolare, secondo noi comincia a titolare dall'inizio al posto di Diarra-Subà, quindi ci sarà comunque una difesa più fitta per la Cavese e la possibilità di offendere con 2 punte. Orlando, ti ringrazio, grazie del tuo intervento, insomma anche delle novità che ci hai dato da Cava dei Tirreni. Alla prossima, buon pomeriggio. Grazie e che sia una bella partita domani. Ce lo auguriamo tutti, ovviamente che sia anche una partita spettacolare, anche se ovviamente certo noi speriamo che sia anche una partita in cui il Catania possa portare a casa i 3 punti. A proposito della Cavese, vediamo un po' di fare il quadro andando ad analizzare quello che è l'allenatore della Cavese, che fra parentesi conosciamo anche abbastanza bene per i suoi trascorsi, lo vediamo attraverso la nostra consueta scheda, grazie sempre alla nostra regia. È la sua seconda volta a Cava dei Tirreni, la prima non andò benissimo, stagione 2020-2021 con una retrocessione, 19° posto per lui, aveva preso il posto di Napoli a ottobre per l'inizio un po' difficile dei ragazzi della Cavese. Il giocatore più rappresentativo, secondo noi, è il giocatore a cui faceva riferimento il collega poco fa, che potrebbe giocare forse anche all'inizio, anche per questo l'abbiamo messo, e poi perché ha una storia sua particolare, perché è un classico giocatore che ha fatto la gavetta, no? Cominciato dalla promozione e poi è arrivato fino alla 4ª serie e ha provato in Lega Pro la prima partita, la prima stagione non è stata eccezionale, ma poi si è rilanciato nel Renate e adesso è tornato a Cava dei Tirreni. Stimo molto questi giocatori che hanno fatto le categorie nei dilettanti, dalla promozione eccellenza Serie D. Stiamo parlando di Daniele Sorrentino, l'avete visto nella gara. Si sono affermati, adesso è un 97, quindi abbastanza giovane. Mi ricorda un po' Cristian Riganò, che ha fatto tutte le categorie, l'ho allenato io in eccellenza, e quindi si vedeva che aveva le stigmate del grande bomber, e magari arrivano nel calcio che conta un pochino più tardi. Però stimo molto Sorrentino e appunto ci diceva il collega che potrebbe anche partire all'inizio. Le ultime 5 invece della Cavese, per andare a vedere un po' lo stato di forma della squadra campana: la vittoria in casa del Messina, la vittoria con il Foggia, la sconfitta a Trapani, la vittoria netta contro un Taranto in grande difficoltà e l'ultima sconfitta di cui ci accennava appunto il collega, quella in casa del Cerignola. I punti sono 15 su 16 partite giocate. Sì, diciamo che con l'avvento di Maiuri 10 punti nelle ultime 6 sono un ottimo bottino, sicuramente. Sta facendo molto bene Maiuri. Sta facendo molto bene Maiuri, lo sappiamo, insomma, un allenatore di categoria che ha fatto bene anche in squadre come il Sorrento. Io direi di tornare da Anna per sapere se ci sono altri messaggi da leggere. Anna? Sì, Marco, chiedono sempre opinioni allo studio e ti leggo questo messaggio di Stefano Darragalna, che ci scrive: si parla tanto di Tacchio e Sturaro, della loro importanza, ma di partite ne hanno fatte poche, e se quando rientrano si fanno male di nuovo? Non voglio fare l'uccello del malaugurio, ma non sono certo 2 giovanissimi. Ovviamente il mio augurio è che possano tornare in campo e trascinare il Catania fino in B. E poi, buon pomeriggio a tutto lo studio. Abbiamo capito il disinteresse della partita di Coppa da parte del Catania. Allora l'unica parola da qua all'ultima partita di dicembre è vittoria. Allora, l'ultima è vittoria e questo ci sta. È giusto che i tifosi chiedano, pretendono, esatto, la squadra anche perché punti a vincere. il calendario
lo permette, fra parentesi, con 3 partite in casa, una in trasferta in casa dell'ultima in classifica, va bene la penalizzazione, insomma, con le difficoltà che ci sono, sto parlando del Taranto, per cui diciamo che il Catania può permettersi non parliamo di calendario, perché l'ultima volta che ne abbiamo parlato il Catania ha avuto un ciclo. Io lo facevo apposta, così poi nei meme veniva fuori che eri stato tu. No, invece la colpa sarà mia. Tutte difficili, quindi bisogna affrontarle col piglio giusto, con la giusta cattiveria, determinazione e la voglia di fare quanti più punti possibili. Per quanto riguarda Di Tacchio Surano, intanto facciamoli rientrare, poi si vedrà. Il discorso delle ricadute l'avevamo detto prima, come ha detto benissimo non sei Stefano, tu, chi era Stefano Dalla Calma. Stefano Dalla Calma, sei tu? Non sei tu con un altro nome. Okay. Però effettivamente non ha tutti i torti sul discorso che comunque sicuramente lo staff medico come lo staff tecnico li manderà in campo con i minuti quasi contati, cioè cercando di far riprendere pian piano la forma e quindi rischiare il meno possibile delle ricadute. Allora, dobbiamo correre come sempre in questa fase, noi arriviamo circa alle 3:15 e poi cominciamo ad andare a velocità più sostenuta. Vediamo le statistiche a confronto della partita contro la Cavese, entriamo proprio nel merito. Perché te lo chiedo, Ermanno? Perché appunto sono statistiche in cui notiamo delle differenze, ma soprattutto dei numeri per quanto riguarda la Cavese, di una squadra di metà del guado, diciamo. Cavese diciamo che è la classica squadra di metà classifica che punta alla salvezza, ma l'ha detto benissimo anche in conferenza stampa 2 giorni fa il presidente Lamberti. È una squadra molto giovane, l'età media 23,7, quindi gioca con tanti ragazzi, soprattutto di scuola Napoli, quindi sicuramente ci sarà un collegamento tra le due società, e Maiuri sta facendo molto molto bene, soprattutto sta importando un principio di gioco diverso rispetto a Di Napoli. La differenza più grande la voglio far notare sull'ultimo dato, che è quello dei lanci per 90 minuti. Che vede la Cavese in alto nella classifica generale, dato che però in realtà si sta modificando, perché Di Napoli giocava molto con queste palle lunghe, con la ricerca dei riferimenti offensivi e la ricerca delle seconde palle con Konaté o con Pezzella. Prima era attorno ai 60 magari con Di Napoli. Prima era intorno ai 60, 60-58, adesso sta abbassando perché Maiuri invece sta portando delle modifiche, sta cercando una costruzione anche dal basso. Mentre il Catania si nota appunto che è una squadra che non ama il lancio lungo, preferisce costruire da dietro, soprattutto perché alle volte le squadre come la Cavese glielo permettono, perché l'aspettano nella propria metà campo. Altro dato che mi piace sottolineare è quello dei tocchi in area avversaria, così come i passaggi nella tre quarti, che vedono un Catania per principio di gioco dominante più nella tre quarti avversaria che nella propria, mentre la Cavese è una squadra che, come vedremo successivamente nei tagli, ricerca spesso delle imbucate o delle giocate verticali dirette sia su palla aerea che su palla. Sai quando li guardiamo i tagli? Indovina. Adesso? Ora, bravo. Allora, hai fatto una buona considerazione. Partiamo dalla parte difensiva. Esatto, partiamo dalla parte difensiva, perché vabbè, è normale, insomma, una squadra a metà della classifica qualche problema certamente ce lo deve avere, soprattutto su palla aperta. Su palla aperta, anche se Toscano ha detto una cosa giusta in conferenza stampa, ha detto la Cavese è una squadra che si chiude bene e che sa difendere molto bene. L'unica difficoltà che vista è stata netta contro il Cerignola, parlava di episodi il collega, è proprio questa palla aperta dove i 3 difensori più Pezzella che si abbassa tanto nella linea di difesa non riescono bene a leggere queste situazioni. Qua vediamo addirittura col Trapani dove l'attaccante siciliano è in ritardo rispetto ai difensori della Cavese di 2-3 metri e invece a livello fisico, a livello condizionale i giocatori della Cavese, i difensori della Cavese fanno tanta fatica, non tanto nella marcatura quanto nel correre all'indietro, a riprendere poi la posizione, a riformare la linea e a difendere la porta. Lo vediamo nella seconda clip che hai fatto, poi magari faccio intervenire anche Carlo, anche sul bel lancione in questo caso, perché è un lancione, diciamo la verità, una palla spedita lì,
Eppure Questo è, diciamo, partita quasi finita, Sì, terminata, sì, sempre è il 3-1 del Cerignola, però sì, anche qui vediamo come intanto nelle preventive, e poi lo vedremo successivamente su transizione, giochino unicamente con l'1 contro 1, quindi in fase di transizione negativa soffrono questo 1 contro 1 e quindi può essere un dato su cui sicuramente Toscano avrà analizzato e soprattutto fanno fatica a leggere questa palla, questa lettura del pallone, soprattutto come ho detto prima a livello secondo me più che di marcatura, più che di lavoro difensivo, è più un discorso condizionale di corsa all'indietro che mette in difficoltà Peretti come gli altri due colleghi. transizione negativa, ne parlavi prima, così chiudiamo la parte dedicata appunto alla fase di non possesso della Cavese. In fase di rifinitura e sviluppo ancora fanno dei piccoli errori, di episodi. Qua vediamo come proprio Maffei, ex Catania, si fa rubare il pallone sulla sinistra. Qui l'episodio di cui parlavano, perché poteva esserci il fallo. Qui sulla preventiva si gioca un 1 contro 1 e poi i difensori della Cavese non sono molto bravi a intervenire in marcatura, però guardiamo qua la transizione su palla rubata, si forma praticamente un 3 contro 3 e nelle preventive sui due riferimenti del Cerignola sono solamente due giocatori della Cavese, quindi sbilanciata la squadra campana. Una caratteristica questa, Carlo, che poi è una squadra che comunque, poi lo vedremo, sta chiusa per ripartire, eppure però poi regala queste situazioni agli avversari. Perché dietro, come diceva bene Ermanno, i due Saio soprattutto e Peretti sono due giocatori molto strutturati fisicamente, 1,93 m Saio, Peretti anche un lungagnone, fanno fatica nelle situazioni di 1 contro 1 su questa palla messa in verticale a rincorrere l'avversario. Un po' più veloce Loreto, che è un po' più piccolo e anche un ex terzino sinistro un po' più rapido, quindi quando sono stati presi di infilata in queste situazioni hanno sofferto parecchio. Andiamo sulla fase, diciamo, di possesso, anche se da lì transizione negativa. Andiamo a vedere un po' che cosa succede nelle verticalizzazioni, no? Perché poi è quello che loro fanno a livello offensivo o che provano a fare. Sì, hai detto bene Marco, il discorso della Cavese che aspetta spesso l'avversario e poi ama aggredirlo in situazioni di incertezza, come qui ha fatto benissimo nella partita contro il Taranto. Su transizione positiva invece amano andare con 2 o 3 riferimenti offensivi subito in verticale. Qui vediamo con un passaggio proprio per Sorrentino che firma il 3-0 contro il Taranto, quindi amano aggredire forte l'avversario nei momenti di incertezza o di palle sporche, e su questa riconquista vanno velocemente in verticale sempre con l'appoggio di 2 o 3 giocatori offensivi. Anche sulla situazione di palla, in questo caso abbiamo visto rasoterra sul pallone alto, anche è un po' la su stessa palla cosa. aerea, anche se non hanno diciamo delle torri lì davanti, però molte volte giocano con questa palla lunga su riconquista, anche perché capita, come vedremo qui, il Trapani che attacca con tanti uomini, quindi difficile uscire da una pressione siciliana, e quindi mettono questa palla sopra. Possiamo far partire l'altra clip per vedere poi su questa giocata, diciamo, lunga c'è la spizzata dell'attaccante per la corsa principalmente di Arrasoba, così come la corsa di Diop o di Bagé, che hanno proprio per caratteristiche invece un'accelerazione importante, e poi la conclusione, sempre però supportata da almeno un compagno, un riferimento offensivo accanto. Può un gioco di questo tipo mettere in difficoltà la difesa del Catania, Carlo? Se è disattenta, come è successo in qualche sporadica partita, sì, perché Latina per esempio, chiaramente la velocità di questi giocatori può mettere in difficoltà, a parte Castellini che ha nella rapidità, proprio nei primi pali, nella forza istantanea li prende quasi tutti, gli altri possono essere messi in difficoltà. Se sono attenti e sanno scappare bene su situazioni di palla aperta, il Catania può sopperire anche alla loro velocità, certo. Allora io vi faccio sentire invece adesso, abbiamo parlato prima di Castellini, no? Intervistato in quella serata che è stata fatta a Catania con Melior Decine Recunto, e vi facciamo vedere invece questa intervista a Oliveira, ex del Catania, che insomma tutti i tifosi del Catania conoscono, che ci parla dei valori di essere rossazzurri e parla anche della squadra attuale. Ascoltiamo. Lulo Oliveira, quanto conta il cuore rossazzurro per te?
Ma per me conta tantissimo perché da quando ho arrivato in questa città credo che la gente mi ha sempre voluto bene come ho voluto bene a loro. C'è sempre un episodio importantissimo, è che io sono stato un giocatore delle squadre di Serie A come Cagliari, Bologna, Firenze, ma quello che ho visto qua quando sono arrivato all'aeroporto di Catania è stata veramente una cosa straordinaria. E credo che il tempo passa e il mio cuore è sempre lasciato qualcosa qua, dal mio punto di vista anche i tifosi mi vogliono ancora tanto bene. E questo è risaputo, questa passione, questo amore per Catania che avete, tanti voi ex, riuscite in un qualche modo, magari oggi ho avuto modo di parlare con Castellini, a trasferirlo anche ai nuovi giocatori del Catania? Ma io credo che la cosa più importante è di non aver paura, perché tante volte scrivono sul giornale che i ragazzi hanno paura di giocare qui perché la tifoseria è così. No, la tifoseria è una tifoseria che vuoi vedere soprattutto il proprio giocatore dare il massimo. Se tu dai tutto quello penso che loro sia contenta. Se tu fai qualcosa ancora di più è ancora meglio. Di non avere mai paura di venire a Catania, perché Catania è una città veramente straordinaria. Devo soprattutto cercare di lavorare bene per dare il massimo, così diventa anche un Benjamin dei tifosi di Catania. È bello ascoltare Olivera, anche perché si pensa ai suoi tantissimi gol in maglia rossaazzurra, e anche quello che ha detto è molto importante. I tifosi vogliono vedere quello fondamentalmente. Lo dicono anche dalla curva, no? Amiamo e onoriamo chi ci rispetta, nel senso chi suda la maglia. Lui è stato proprio un simbolo, no? In quel periodo. Mi ricordo che proprio un mio caro amico Antonio Monforte gli dedicò proprio una canzone, un cantautore catanese proprio che scrive in siciliano. Gli dedico proprio una canzone perché lui era il simbolo proprio di quella squadra, ecco. Quindi è chiaro che poi trasmette i valori giusti. Trasmette i valori cosa giusti. Deve fare un professionista in una città come Catania. Esatto, in una città magari in cui non è facilissimo, ma che se tu diventi veramente, come diceva lui, dai tutto, puoi diventare un beniamino e lì Catania ti sa esaltare in un modo incredibile. Di cuore. Esattamente. Mastalli, Sorrentino, tutta gente che viene ricordata a distanza di 40 anni, è vero, no? è vero. Anche dalle nuove generazioni. È proprio così, è proprio così. Anna, messaggi di nuovo a te. Messaggio da Andrea. Sono Andrea, martedì è stato secondo me l'emblema di una società che ancora non riesce bene a muoversi nei rapporti con gli altri club e con i tifosi. Capisco le scelte e gli infortuni, ma secondo me una sconfitta così pesante si poteva e si doveva evitare, anche per rispetto al pubblico. Passo ad un messaggio un po' più positivo. Con la Cavese bisogna solo vincere, dobbiamo sfruttare il mese di dicembre per tornare a lottare per il primo posto. Invece Vicenza da Catania ci scrive: infatti la svolta mentale più che altro dovrebbe esserci davanti alla porta per fare gol. Ecco, sì, certo, vero, certo, serve quello, fare gol è la cosa più importante, di tutti. Si è tornato, penso, su temi che abbiamo già discusso, quello con la partita col Trapani, insomma, abbiamo capito anche dal tenore di questi messaggi, ci poteva stare perderla, però il tifoso chiaramente è normale, se la prende per il modo, come soprattutto il pubblico che era presente, chiaramente per vedere la partita. L'altro messaggio non me lo ricordo più, sfruttare l'ultima parte, anche quello l'ha detto anche Toscano, sfruttare l'ultima parte il mese di dicembre, esattamente, per prendere più punti, per avvicinarsi al primo posto. Esatto, per avvicinarsi al primo posto, anche perché poi riprende l'anno solare, che è la seconda giornata di campionato con la partita di Benevento, per cui è una partita dove lì il Catania dovrà far vedere. Benevento che sabato esattamente, c'ha un'altra partita delicata. Ritorniamo a te, Ermanno, con il Catania, e torniamo al discorso della fase di non possesso per analizzare un po' dove sono stati fatti degli errori, perché il Catania non ha giocato una partita negativa ad Avellino, ci sono stati degli errori però nei gol anche della squadra di Pina. Difensivamente il Catania si è mosso molto bene, però questo ancora la Cavese. Saltiamo al numero 7, vero? Non ho avvisato io la regia che avevamo saltato una clip tattica
eccola qua, hai visto, prontissimi. Sì, grazie. qui vediamo diciamo dei piccoli errori sul primo gol, vediamo come l'Avellino sfrutta velocemente questa punizione, va velocemente in transizione e poi attacco della verticale, qui passaggio in bucata centrale. L'errore secondo me qui più che di Castellini che non si attacca all'uomo alle spalle è quello di Gennaro che guarda solamente il pallone e che non copre in maniera ottimale lo spazio alle sue spalle, non vede completamente, perde completamente di vista Patierno, quindi il suo diretto marcatore, e su questa palla a imbucare Castellini si trova diciamo in mezzo a una scelta tra i due attaccanti dell'Avellino e poi viene il gol. L'altro piccolo particolare che ho sottolineato è la presenza di Carpani, come vedremo pure nelle altre clip, che si abbassa completamente nella linea 3, quindi diciamo che in fase di non possesso il Catania più che una difesa a 3 mostrerà una difesa a 4 con Carpani che si inglobava completamente nella linea, sì, nella linea dei 3. Andiamo a vedere la prossima invece, sì, per guardare quello che dicevi tu, no? Il posizionamento. Al contrario, sì, anche prima non era posizionato male, però ci sono stati dei piccoli errori individuali. Qua invece vediamo come il Catania si posizioni in maniera perfetta su questa situazione dove l'Avellino spinge con tanti uomini. Le linee che si formano sono delle linee a 4, vediamo ulteriormente Carpani far parte di questa linea a 4 della parte difensiva, mentre Jimenez e Berna che proteggono la linea di difesa, costruendo un'ulteriore linea dove è difficile comunque passare. Dove è difficile passare, per cui insomma, ritornando agli spunti di cui discutevamo prima sul gioco della Cavese e quello che ci diceva Carlo sull'attenzione che il Catania sa mostrare come ha fatto in questa fase ad Avellino. Ultimo gol, anzi secondo gol dell'Avellino, sì, anche qui andiamo ad analizzare. Ci sono dei piccoli errori anche qui su diciamo una palla veloce, giocata veloce dall'Avellino che porta diversi uomini vicino all'area avversaria. Qui invece diciamo l'errore, oltre la bravura e anche un po' la fortuna dell'attaccante Irpino, l'errore l'ho voluto analizzare più sul ritardo della copertura nello spazio di Carpani, che in questo caso è l'unico caso dove non si trova schiacciato con la linea dei 3 difensori, e anche qui l'errore non tanto di marcatura quanto di visione della marcatura di Castellini. Abbiamo fatto i complimenti settimana scorsa, qui invece fa nota un po' di incertezza perché guarda anche lui come Di Gennaro nel primo gol solamente il pallone, perdendo di vista, di traccia proprio il suo avversario, liberando un pochettino lo spazio centrale, e poi è bravo l'attaccante Irpino a trovare il 2-2. A fare il gol del 2-2 con cui poi si è chiusa la partita del Partenio. Carlo, insomma, l'attenzione è sempre quella che chiede Toscano. Sì. C'è la cosa fondamentale è mantenere sempre alta la concentrazione. In quella fase della partita è stato messo alle corde. Era anche stanco, è stato messo proprio alle corde. 2 soli cambi fondamentalmente. E quindi no, ancora il secondo cambio non era stato fatto. No, dico 2 soli cambi disponibili. Era stato fatto solamente volevo uno. Dire. Il Catania è stato messo alle corde, sì. Loro erano molto più freschi, per 10 minuti hanno... proprio esce Patierno, entra Russo che è proprio il giocatore che fa l'assist per l'altro attaccante, sì. È entrato da poco, quindi molto più fresco, anche la difficoltà di Verna e Jimenez nel rientrare, di Carpani. Sono andati un po' in apnea anche i difensori del Catania, sotto pressione sono andati in apnea. Assolutamente. Prima della fase di possesso del Catania da analizzare, torno ancora da Anna per i messaggi del pubblico da casa. Anna. Ti leggo una domanda, Marco, per i nostri ospiti. A parte gli infortuni, secondo voi ci sarà bisogno dei rinforzi, visto che si potrebbero verificare altri infortuni durante il resto del campionato? All'insegna dell'ottimismo, diciamo. Sì, sempre. Diciamo, già bastano quelli che sono arrivati fino a questo momento, poi sul mercato, certo. Il mercato credo che se qualcuno andrà via sarà sostituito da qualcun altro. Sì, questo sì, il punto è questo, no? Secondo me perché sì. Secondo me è così. C'è qualcuno che magari anche non è contento, è il calcio moderno, non no? è contento di rimanere a Catania per il ruolo che sta assumendo, perché ha giocato poco, perché non è contento, perché vuole andare da qualche altra parte. Chiaramente verrà sostituito. Diciamo che in città c'è anche tanta curiosità per capire come la società si muoverà dopo quello che è successo l'estate scorsa. Va valutato anche questo, perché chiaramente bisogna vedere quale sarà l'impegno anche economico che si potrà mettere e come la società
partendo dal presidente, si muoverà per rinforzare la squadra. Diciamo che i tifosi si aspettano anche un colpo di chiamata nazionale, no? Anche un attaccante di chiamata nazionale, e secondo me su questo potrebbero intervenire la lista degli svincolati, anche per contratti di 6 mesi prolungabili nel caso di salita in B, ci sono dei nomi interessanti, letto un po' così in generale. Ma insomma, avremo tempo di parlarne dal 2 di gennaio fino al 3, dal 2 gennaio al 3 di febbraio. Andiamo a vedere, a proposito di attaccanti, Inglese stoppa, soprattutto Inglese attaccante, tipo di movimento che fa, andiamo alla fase di possesso del Catania. Ci rifacciamo quello detto prima, cioè Stoppa che si fa trovare spesso tra le linee, spesso nella zona centrale più che nella parte sinistra del campo. Qui rompe la linea col suo 1 contro 1, rompe la linea dell'Avellino e poi calcia in porta. La cosa che mi interessava notare è proprio il movimento condiviso tra Stoppa che punta e quindi tira fuori il difensore, Enrici in questo caso, e Inglese che si butta benissimo nello spazio, facilitando poi la scelta di Stoppa, che potrebbe anche rientrare sul sinistro e calciare col mancino. Però è bella questa condivisione di intenti e di idee, e su questo sicuramente Toscano ci ha messo le mani appunto nelle ultime partite, anche con l'individuazione di questo sistema di gioco che porta appunto Stoppa nel suo ruolo preferito. Bravo durante tutto questo girone dell'andata a cambiare pelle e vestito al Catania, trovandosi in situazioni di emergenza, ha saputo trarre il massimo dai diversi sistemi di gioco che ha utilizzato e i diversi interpreti che ha messo nelle diverse posizioni, quindi veramente questo è un merito del mister. Analisi dei 2 gol e chiudiamo l'analisi tattica del Catania, partendo ovviamente dal primo, quello di D'Andrea, che è valso il vantaggio. Calci piazzati che l'avevamo detto. Finalmente. Non riusciamo, non si riesce a fare azioni pericolose su calci piazzati. Sono venuti 2 gol proprio sugli sviluppi da calcio piazzato. Meglio, lavorato benissimo questo calcio di punizione, che in realtà era un tiro in porta. Poi bene D'Andrea che sceglie con un terzo tempo fantastico l'attacco del pallone. Però la cosa che mi piace analizzare è proprio la partenza, no? Tanti uomini, i 4 giocatori che ricercano la palla in zona centrale, leggero blocco sul primo palo e Anastasio sempre fuori, che dal limite ha una bella cosiddetta castagna, e quindi ricerca spesso il tiro da fuori, però è questa una giocata un po', secondo me, anche un po' codificata, no? Un po' diciamo ricercata. che qua c'è tanta qualità nel calcio di Stoppa, sicuramente, però in tante situazioni ho visto la ricerca soprattutto di Di Gennaro, che è il giocatore più abile in fase offensiva. Tipo ad esempio adesso te lo faccio vedere, perché qui si vede proprio uno schema su calcio piazzato dove Castellini, che diciamo in questo caso marcato dal cono di luce, attacca per più che altro semplicemente disturbare, creare lo spazio, e poi D'Andrea con Inglese e Carpani con Di Gennaro fanno da veri e propri muri umani per il blocco su Inglese e Di Gennaro, proprio utilizzati, si può vedere, come dei blocchi umani per crearsi lo spazio alle spalle proprio di questi muri e andare a ricercare questa palla aerea. Un misto col basket, diciamo, per trovare questi sistemi di blocchi che portano al gol del 2-1 in un momento, fra parentesi, dedicato della partita, quando sembrava che l'Avellino potesse tornare a tenere in mano le redini dell'incontro. Il Catania ha saputo piazzare la stoccata. La piazziamo anche noi, nel senso che ci fermiamo, siamo limitati in questo, ci fermiamo semplicemente per andare in pubblicità e poi torniamo fra poco per parlare di Messina e Trapani e anche del loro periodo. Fra poco. Terza parte di preview con le indicazioni che arrivano da Messina e da Trapani in una fase certamente delicata della stagione per quanto riguarda la squadra giallorossa. Ne parliamo come sempre con il nostro Francesco Triolo, che torna. Oh, c'è pure Arcobaleno. Vabbè, basta. È un chroma key. Dimmi che è un chroma key. No, speriamo di trovare il tesoro in fondo all'Valero, soprattutto vista, come hai detto tu, la situazione si respira, l'aria si respira a Messina, no? Senti, ma non è che lì sotto Arcobaleno c'è Modi? No, vorrei capire, è un po' in difficoltà l'allenatore del Messina? Rischia qualche cosa in questo momento della stagione, secondo te?
Marco, bella domanda, cioè inizi subito con il botto te, eh? No, perché ho visto bella, l'arcobaleno e questo mi ha ispirato. No, ma bella domanda, perché è quello che si domandano un po' tutti. Modica, come sai, dalla partita con l'Avellino non parla con nessuno, non ha parlato più. C'è stato il cambio c'è in corso il cambio di proprietà, e quindi dopo la sconfitta con l'Altamura, dopo la sconfitta col Sorrento, se ne dovesse arrivare un'altra con la Turris, adesso le valutazioni non sarebbero più solo del presidente Sciotto, ma potrebbero essere anche della nuova proprietà che si accinge a prendere il Messina. Quindi se è salda, diciamo che in questo momento la panchina di Modica è sotto osservazione. La tua faccia, diciamo, dice tutto. Senti, la partita con la Turris, situazione difficile anche in casa della Turris, ovviamente, è un vero e proprio spareggio, no? In questo senso. Esatto, anche perché i punti di penalizzazione che hanno dato alla Turris mettono i corallini in una condizione di non poter sbagliare, soprattutto questo tipo di partite. È uno scontro diretto. In piena regola il Messina ne dovrà affrontare 3, perché dovrà affrontare Turris, Foggia, Juventus Next Gen prima di chiudere, prima di Natale, contro il Potenza, e quindi è chiaro che è un momento particolarmente delicato. La Turris non può sbagliare, il Messina non può sbagliare, è chiaro che sarà una partita fondamentale, è quasi uno snodo. Lo scorso anno c'è stato questo tipo di snodo, se ricordi bene. Il Messina riuscì dopo un novembre terribile prima del derby, a vincere prima del derby col Monterosi e poi a confermarsi nell'arco delle partite successive, ottenendo una bella striscia di risultati positivi che l'hanno fatta risollevare. Adesso la speranza è che possa ripetersi quella situazione, ma è chiaro che aiutati che Dio aiuta. Esattamente. Senti, formazione, a parte i proverbi, e trovi anche un proverbio sull'arcobaleno, faccelo sapere, no, però dico, formazione invece, Ciccio. No, vado a verificare se c'è la pentola, okay. la pentola piena d'oro, magari può servire in questo momento. Siamo alla vigilia di Natale. Questo, probabile formazione? Detto questo, non ci sono problemi di formazione per quanto riguarda il Messina, anzi rientra Lia, che dovrebbe tornare al suo posto nel ruolo di terzino destro, dovrebbe essere confermata per male la stessa formazione della settimana scorsa, questa in linea di massima quello che abbiamo immaginato, con un Petrungano in buonissima forma, Natriello che ha dimostrato di essere il terminale offensivo principe di questo Messina, e quindi sarà importante che in questo momento tutta la rosa remi dalla stessa parte e provi a centrare un risultato positivo a Torre del Greco, perché è fondamentale in questo momento. Ciccio, grazie come sempre, un saluto, grazie, buon pomeriggio. Una buona giornata, buona partita anche a voi. Allora, passiamo da Ciccio Triolo al nostro Franco Cammarasana, grazie alla nostra regia, eccolo qua, lui non ha l'arcobaleno dietro. Franco, potevi attrezzarti in un qualche modo. Ciao Franco, buon pomeriggio. Buon pomeriggio, preferisco una libreria. Ciao, sei più rigoroso. Poco fa la volta della Puglia, dove domani alle 15 affronterà l'Altamura, una neopromossa, che dopo un avvio un pochino incerto nelle ultime giornate, dopo la sconfitta di Catania del 12 ottobre, praticamente questa squadra allenata da Di Donato ha inanellato una striscia positiva di 3 vittorie e 3 pareggi fino alla sconfitta della settimana scorsa con il Picenno. Però poi questa settimana si è rifatta subito, perché è una delle squadre che al pari del Trapani si è qualificata per i quarti di finale di Coppa Italia, battendo addirittura in trasferta il Potenza. Una trasferta quindi insidiosa contro una squadra in salute. Il Trapani l'affronta reduce dal passaggio al torneo Coppa Italia, dopo le ultime incoraggianti prestazioni, con il nuovo metodo adottato da Sasà. Scusami. Sì. Da Sassaronica, il 3-4-1-2, e credo che sia lo stesso modulo che verrà adottato domani, tra l'altro si giocherà a Bari, perché lì
allo stadio di Bari a San Nicola, perché lo stadio di Altamura ancora è in fase di ristrutturazione. Quindi sarà lo stesso modulo, assenti sicuramente lo squalificato Benedetti, così come gli infortunati Zuppel, che comunque ha ripreso a allenarsi, e Balietti. Difficilmente sarà utilizzato l'attaccante Eudò, che ha ripreso ma dopo l'infortunio, ma non è al massimo della forma. Ci saranno Lescano sicuramente, che non ha giocato a Catania in Coppa Italia, ci sarà anche Malomo, anche egli assente a Catania, e probabilmente giocherà anche dal primo minuto. Allora possiamo Una vederla, formazione quasi spontanea. Franco, possiamo vederla la probabile formazione Sì, esatto. del Trapani per Sì, la partita con l'Altamura? Esatto, avrà sicuramente Segolin in porta, poi i 3 di difesa saranno Silvestri, Malomo oppure Sabatino, e quindi Celiento. Poi a centrocampo Ciotti, Crimi, Carraro e Martino, dovrebbero essere questi 4. Alle spalle delle 2 punte ci sarà Bifulco quasi certamente, e poi in avanti Lescano appoggiato da Fal oppure Spini, che si è comportato bene nelle ultime apparizioni sia in campionato e sia anche nella derby di Coppa Italia di Catania. Altre novità grosse non ce ne dovrebbero essere. Franco, io ti ringrazio come al solito, ci ritroviamo venerdì prossimo, un buon pomeriggio. Perfetto, buon pomeriggio anche a voi. E allora Ciao. salutiamo anche il nostro Franco Cammarasana, puntuale, preciso, ci ha dato tutte le notizie da Trapani. Sarà puntuale e precisa anche la nostra Anna, che invece ci dà ancora qualche messaggio che arriva da casa. Sì, Marco, passiamo a messaggi positivi, dove Orazio da Riposto ci scrive: quel che è stato è stato, ora pensiamo a tenere testa a tutti i prossimi avversari, dove bisognerà solo dimostrare il Catania è il Catania. Prima abbiamo parlato di Lulù Olivera e ci scrivono: Lulù Olivera, grande giocatore, lo amavamo tutti, c'era chi gli portava il vino in allenamento, è stato un beniamino di noi che amiamo il Catania. E poi abbiamo una domanda per Mister Breve. Buonasera, una domanda a Mister Breve: perché Cicerelli non è stato confermato al Catania? Da Tommy 52. Allora, rispondiamo subito a Tommy, perché tu lo sai ovviamente, hai la certezza matematica del perché. Non è stato... Diciamo, ci sono due risposte. Una dal punto di vista societario, e quindi lì non mi sento di rispondere perché magari hanno avuto bisogno di incassare. Non lo so. Dal punto di vista tecnico ti posso dire che Cicerelli, essendo un esterno secco, è più utile in un sistema di gioco da 4-3 o 4-2-3-1 piuttosto che con i due piuttosto con i 3-5-2. Il Catania ha 2 esterni con caratteristiche, anzi 4, perché 2 per ruolo, giusto? Giustamente. Che sono 2 doppioni per ruolo, sono con caratteristiche completamente diverse da Cicerelli, che è un grandissimo calciatore per quanto mi riguarda. E che giustamente la gente vede i risultati di questa stagione, i gol realizzati. Si è parlato tanto di Cianci ad esempio, no? Per cui chiaramente un giocatore straordinario, di Carmine, ecco, appunto. Tirato a lucido, Cicerelli è un top player per la Lega Pro, non ci sono dubbi. Però è più un discorso, diciamo, tattico secondo me, perché comunque Cicerelli è stato mandato in prestito, quindi a fine stagione dovrebbe ritornare al Catania. Cicerelli che sta facendo, ha fatto 10 gol e 4 assist in 16 partite da esterno d'attacco. Però quando il Catania sta bene, giocatore fantastico. Il Catania non usa gli esterni, quindi diciamo su quello, questa è la connotazione tattica, è quella che diceva appunto Carlo. Su Oliveira, vabbè, non lo so, io non mi sento, non lo ricordo se si portavano il vino all'allenamento, ma che se così fosse testimoniamo quello che aveva detto lui, no? Che se diventi beniamino del pubblico di Catania ti trattano bene, ti trattano sicuramente bene. Ci fermiamo, torniamo fra poco per parlare un po' di calcio a 5 e anche delle probabili formazioni del Massimino. Fra poco. Ultima parte della nostra preview, ci avviamo verso la conclusione, uno spazio per il calcio a 5, perché va reso onore comunque alla Meta Catania, perché partecipare all'Elite Round è una cosa importantissima di Champions League, vale a dire le prime 16 squadre d'Europa. Non è andato bene il girone perché c'è stata la sconfitta contro il Cartagena, padrone di casa. Questo è il gol, l'unico gol della Meta Catania in questa partita, finita 8-1 per i padroni di casa. C'è stata poi la sconfitta nell'altro
l'altra partita contro i rumeni del Galati, il punteggio 3-2 proprio per i rumeni, due partite diverse. Nella prima la squadra catanese che ha retto all'inizio per poi crollare nel finale, la seconda invece in cui i rossazzurri sono stati in difficoltà all'inizio per poi tentare la rimonta, ma certamente faranno esperienza per un futuro, per una squadra che sta facendo molto bene nella storia, insomma, di questo sport. Con l'ultimo scudetto raggiunto c'è l'ultima partita che chiaramente si proverà a fare un buon risultato, ma è ininfluente per il passaggio del turno alle migliori 4 d'Europa. Terminata appunto questa parentesi con il calcio a 5, andiamo a vedere quella che è la probabile del Catania per la partita del Massimino. Ovviamente ci rifacciamo un po' alla squadra che abbiamo visto con l'Avellino. Perché va analizzata appunto la situazione soprattutto di Guglielmotti e Ierardi. Sono loro, questa è una formazione che non c'entra, dovremmo andare a ripescare quella corretta, non questa. Vediamo se riusciamo. Perché c'era la lunetta esattamente, che non c'è, è stata modificata la formazione. Se l'abbiamo, noi abbiamo riproposto quella che pensavamo con Carpani a destra, con Raimo a sinistra e poi con Anastasio nei tre dietro. Eccola qua, questa è quella giusta, o almeno quella giusta per noi, poi bisogna vedere se sarà giusta per Toscano. Dicevamo, la cosa fondamentale è quello che succede con Guglielmotti e Ierardi, capire se hanno l'opportunità. L'altra alternativa è quella di mettere Quaini in difesa e spostare Anastasio a sinistra con dei 4 ovviamente, con Raimo a destra. Queste sono le alternative tattiche del Catania, ma è possibile che si possa presentare una formazione molto simile a quella che ha giocato contro l'Avellino. Grazie alla regia anche per la tempestività con cui ci ha dato subito la formazione corretta, almeno quella che noi immaginiamo, e andiamo invece con quella della Cavese. 3-5-2 il modulo, lo schema. Abbiamo detto di Citarella che è la possibile alternativa a Vitale lì a centrocampo, e abbiamo detto anche di Sorrentino, possibile titolare dall'inizio, con l'ex Catania lì in prestito, Maffei alla Cavese, giocatore che si è fatto ammirare anche a Catania nella stagione scorsa e che giocherà da ex e da tesserato del Catania ora in prestito alla Cavese per la partita del Massimino. Prima di chiudere io torno da Anna perché ci sono altri messaggi, altre domande per Carlo Breve per caso. Esatto, un'altra domanda, dato che piacciono così tanto a Mister Breve, e chiedono: ma Cianci potrebbe rientrare dal prestito alla Ternana? Grazie Italo. Poi sono tutte domande veramente da $1 milione, semplicissime, a cui solo Mister Breve può rispondere. No, perché Carlo ha sentito adesso Daniele Faggiano al telefono, perché si è fatto confermare. Intanto sono onorato sempre che i tifosi del Catania mi fanno delle domande, quindi per me vuol dire che come dice Olivera, sei entrato nel cuore dei tifosi. Questo è un grande piacere. Cianci, l'abbiamo detto più volte, per quanto ci riguarda, giocatore forte, giocatore che a noi è piaciuto tanto, che ha finito in crescendo la scorsa stagione, giocatore abbastanza giovane, quindi non conosciamo i motivi per il quale è stato ceduto alla Ternana, e credo che sia andato in prestito anche lui, sì. Quindi potrebbe teoricamente rientrare alla base. Chiaramente, questa è la situazione di Cianci. Tu sorridi, ma Cicerelli e Cianci anche perché se ne parla dall'inizio dell'anno. Esatto, ma il Mister Breve da settembre che dice che sono delle cessioni che lui non avrebbe fatto, quindi uno 10 gol, l'altro 7 gol. Dal punto di vista tecnico, poi, dal punto di vista tecnico, sì. Alle proprie esigenze, quindi volete sapere chi sarà l'arbitro della partita del Massimino? Andiamo a vederlo sempre attraverso la nostra grafica.
diciamo, c'è un po' di... c'è anche la rima, hai visto? Sarà Claudio Giuseppe Allegretta di Molfetta, la sezione, così come il primo assistente Nicola Morea e il secondo Emanuele Spagnolo di Reggio Emilia, il quarto ufficiale è Dario Madonia di Palermo, che abbiamo visto all'opera anche al... Che non è Peppe Madonia, esattamente, che ho avuto io, no. Esatto, no, adesso non confondiamo troppo le carte. Va bene, a proposito di non confusione, siamo arrivati proprio alla conclusione. Invece, Carlo, grazie Breve. Sempre Marco, grazie buona ancora serata, a buon te. pomeriggio. Ci ritroviamo noi domani. Esatto, con Ermanno invece ci ritroviamo venerdì prossimo, perché si preparerà la partita con il Taranto e tu già c'è da analizzare. Esattamente, sarai già lì per analizzare. Venerdì prossimo ci ritroviamo anche con la nostra bellissima Anna. Ciao Anna. Ciao Marco, a venerdì prossimo. E allora io vi ricordo ancora, come sempre faccio, gli appuntamenti, detto che troverete la nostra puntata poi in streaming sulla siciliaweb.it. Vi ricordo gli appuntamenti con Telecolor domani mezz'ora prima dell'inizio della partita, vale a dire alle 17, con diretta stadio, poi tutta i commenti dallo stadio e da studio, e ovviamente le interviste alla fine. Poi lunedì anteprima corner e la partita in registrata, e poi torneremo invece noi con preview venerdì prossimo. Ciao.